Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli v imenu Zveze slovenskih kulturnih društev. Gentili signore e signori, vi diamo il benvenuto a nome della Zveza slovenskih kulturnih društev, Unione dei Circoli Culturali Sloveni. Porgiamo un cordiale saluto anche ai nostri ospiti. Naš pozdrav naj gre deželni predsednici ZSKD, gospe Živki Persi, presidente regionale della ZSKD, podpredsednici Bruni Visintin, vicepresidente della ZSKD. Recital Dajo ljubim se je rodil kot uvodni koncert petega festivala Slovencev v Italiji, ki v septembru zaživel z naslovom Slov Fest. V znamenju ljubezni vseh svojih odtenkih poklanja danes Zveza slovenskih kulturnih društev ta večer Kulturnemu domu Gorica ob njegovi 40. obletnici. Obenem pa naj povem, da obeležujemo v Sloveniji prav danes ta veseli dan kulture. Naj bo torej naš večer v znamenju ljubezni do kulture. Da jo ljubim, che la amo, nasce come concerto inaugurale della quinta edizione dello Slow Fest, il festival degli sloveni in Italia, all'insegna dell'amore in tutte le sue forme. Il recital vuole essere il dono della ZSKD, Unione dei Circoli Culturali Sloveni, al Kulturni Dom Gorizia, in occasione del suo 40° anniversario. Inoltre, in Slovenia, proprio il 3 dicembre, si festeggia la cultura con la festa informale chiamata Ta veseli dan culture, ovvero la felice giornata della cultura. Che sia dunque oggi una felice serata all'insegna dell'amore e della cultura. Sedaj pa se prepustimo slovesnemu koncertu z naslovom Dajo ljubim. Recital je nastal z željo po združevanju in medsebojnem spoznavanju. Letos mineva 700 let od smrti italijanskega pesnika Danteja Alighieria, hkrati pa je lansko leto izšel izvrstni prevod Prešernovih poezij v izdaji založbe Tržaškega tiska izpod peresa profesorja Mirana Košute. Kako bi se torej ne podali po sledovih naših dveh največjih pesnikov? Vezna nit je prav ljubezen. Tako širok, a tako dobro poznan pojem, čustvo, ki pomeni hkrati hrepenenje in človeško potrebo. In po teh ljubezenskih sledovih nas bo spremljal godalni orkester pod vodstvom maestra in harmonikaša Igorja Zobina, ki je tudi umetniški vodja projekta. Orkester sestavljajo Paolo Škabar, Jacopo Tozo, Ilsu Gurešči in Kevin Reginald Cook. Gledališki igralki Nikla Petruška Panicon in Patricija Jurinčič Finžgar nam bosta podali Dantejeve in Prešernove poezije v njihovih prevodih Cirila Zlobca in Mirana Košute. Spremljala pa nas bo glasba Astorja Piazzolle, Four Seasons of Buenos Aires. Che la amo, la nostra serata si propone come un inno all'amore in tutte le sue forme. Un viaggio tra i versi dei sommi poeti Dante Alighieri e Franz Prešeren, nelle rispettive traduzioni di Cyril Zlobec e Miran Košuta. Le poesie verranno recitate dalle attrici Nikla Petruška Panicon e Patricija Jurinčič Finžgar. Direttore dell'orchestra di Archi, nonché direttore artistico del progetto, è il maestro e fisarmonicista Igor Zobin. Ad eseguire i brani tratti da Four Seasons of Buenos Aires di Astor Piazzolla saranno i musicisti Paolo Škabar, Jacopo Tozo, Ilsu Gurešči e Kevin Reginald Cook. Gledalcem ljubeznivo voščimo prijeten večer.
e dunque con molto amore che auguriamo a tutti i presenti una splendida serata. Priporočamo pravilnu uporabo zaščitne maske. Si raccomanda il corretto utilizzo della mascherina. Sorelle due, l'occhio mentitore vedette. Una parva di fattezza, invece l'altra di regale altezza. Entrambe di Lubiana, fior e onore. Credevo due dei di vedere. Minor sorella mi pareva amore e la maggiore a Venere uguale. Dve ženski, kaj v ljubezni več velja, kramljata v samem vrhu mojih misli. Pri eni združeni so v družbi isti ponos, prijaznost in krepost srca, a druga od lepote vsa žari in z ljubkostjo milino srca vnema. In v njunem vznožju jaz klečim, obema enako v dan, kot amor to želi. Lepota in krepost zdaj razvozlati poskušata, kako lahko srce je res zaljubljeno v dve ženski hkrati. Lepoto ljubimo, ker nam iz nje veselje izvira, amor pojasnjuje. Krepost, ker nam dejanja navdihuje. Thank you.
Jaz z Amorjem poznam se še iz dni, ko sem dopolnil 3x3. Vem, kdaj nas brzda, kdaj spodbuja vneto, kdaj kdo pod njim se smeje, kdaj ječi. In kdor bi močen, moder se mu uprl, bi bil kot tisti, ki v nevihtorjuje misleč, da tam, odkoder grom se čuje, bo boj vetrov polegal se, zamrl. On v krogu, ki njegovo je borišče, svobodne odločitve ne prizna, da moder svet za manj rešitve išče. Ko nas utrujene že spet spodbode, pa vsem se prepustiti mu velja, pa naj ostroga boža ali bode. Famosa Lubiana è per le sue belle, ma bella più d'Urška nessuna è mai stata, nessuna agli occhi più desiderata, al tempo del fiore, né donna né fata. Sì come la stella del dì che verrà, brillava tra tutte la d'Urška beltà. Più d'una di gonne, più d'una di donne piangeva in silenzio perché il proprio amato a Urška si fece in amore prostrato, al vuoto suo cuore d'amanti insaziato. Qualunque messere che fama acquisì, le ampie sue reti rapaci esperì. Sapeva blandire, sapeva negare ed essere gentile ed essere altera, coi giovani un fuoco, coi padri leggera. Di trucchi e malie artista era vera. A lungo ogni uomo pel naso menò, ma pane ai suoi denti al fine trovò. All'ombra del Tiglio, domenica in piazza, cantavano trombe e cimbali e vielle, danzavano in coppia le madamigelle di tutta Lubiana, allegre alle stelle. La loro regina era Urška, si sa. A lungo ballare quel dì non le va. Di molti l'invito al ballo declina, sontuosa si nega, danzar differisce e scuse su scuse più nuove imbastisce. Già il sole tramonta, meriggio incupisce, già 7 rintocchi campana suonò che Urška a ballare infin si recò. Ma mentre si gira, ricerca, sospira, addocchia al tavolo un bel cavaliere. Al sol non v'è Adone di pari piacere ballarci ed ogni fanciulla il volere. Desidera Urška stregarlo per sé, con sguardo d'amore ammanta il suo re. Vedendolo il giovane le si avvicina. Vorresti danzare? Rivolge l'invito. Laddove il Danubio al Sava è unito, del tuo splendore stamani ho udito. Così, bella Urška, or eccomi qui con te al paradiso disposto. Oh sì. Ciò detto, abbozza un inchino profondo e Urška gli accorda il suo dolce sorriso. Nemmeno un passetto finora ho diviso, te solo ho atteso. Non scherzo, è deciso. Dai, dammi la mano più presto che puoi. Su, il sole tramonta, già tardi è per noi. Le porse la mano il giovane Adone e sopra le assi volarono lesti, dotati sembrava di ali celesti, qual turbine privo di corpo e di vesti, un piede invisibile e il ritmo scandì, danzarono come tempesta quel dì. C'ho visto. Rimasero tutti di pietra, la mano ai musici s'era fermata, siccome non voce di tromba fu data, il giovane esplose con rude pestata. Non voglio né bassi, né vielle, urlò. Ben altre mie corde cantare farò. Accorsero presto i nembi più neri,
Si ode nel cielo il tremendo tuonare, si ode nel venti il nemico soffiare, si ode dei fiumi fragore montare, si rizzano a tutti i capelli da sé. Oh, urscica bella, or guai, guai a te. Tranquilla, mia urshka, affretta il tuo passo, tranquilla, le dice. Non devi temere dei tuoni, il rimbombo del fiumi potere, dei venti a me cari timor non avere. Girare fai tacchi più svelta che puoi, su, svelta, già tardi è per noi. Ah, solo un istante, mio bel cavaliere, che il piede riposi, che tiri un po' il fiato. Lontano, lontano. Nel mio sultanato, laddove al Danubio il Sava è versato, ti vogliono i flutti, mia urshka di già. Più svelta, su danza, su va. Ciò detto, più leste affrettarono il passo e via, via, più giù turbinando, tre volte sull'orlo del fiume girando, nei flutti impetuosi balzaron danzando. Si vide nel gorgo l'abisso più blu. Ma urshka, nessuno la vide mai più. Thank you.
Vsem blagim dušam, nežnim srcem, njim, ki bodo pesem to v roke dobili, da mnenje bi o njej mi sporočili, v imenu Amorja pozdrav želim. Čez tretjo uro noči je že bila, nebo bilo je z zvezdami postlano, ko Amor se prikazal je pred mano, da z grozo me še zdaj spomin navda. Moje srce v rokah držeč, vesel, ves razigran, Madonno mojo spečo odeto v plet, v naročje je prijel. Potem jo zbudil je in vso boječo jo z mojim plamenečim srcem hranil. Nato pa se, sam jokajoč, odstranil. Pogostoma se spomnim na stvari, ki mračne udar mi Amor jih prinaša. V usmiljenju, ki v meni se oglaša, sprašujem se, se to še s kom godi? Nenadno Amor loti se srca, da komaj še oklepam se življenja. Edino, kar utripati ne jenja, je misel, ki o vas mi še peta. Rad bi se po robu mu postavil, zato prihajam k vam, da vaš pogled bi me napol že mrtvega ozdravil. A če do vas povzdignem kdaj oči, srce objame čuden mi drget, ki mi življenje v žilah zledeni. Tako krepostna, plemenita zdi se moja draga, ko se s kom pozdravi, da sred besede jezik mu ustavi in se pred njo povesijo oči. In v hvali, ki oglaša se za njo, gre skromna in s ponižnostjo odeta. In zdi se, kot da z onega je sveta prišla pokazat čudež na zemljo. Kdor vidijo, presunjen ustrepeta in skozi oči van lijejo radosti, ki jih razume le, kdor jih uživa. In z njenih usten zdi se, da razliva se blagi duh ljubezni, poln sladkosti, ki srcu ljubi, tiho šepeta. Kaj blaženost je? Kaj je sreča, ve, kdor videl mojo ljubljeno je v krogu nje sovrstnic. Hvaležnost dolžnih Bogu za čast, ki uživajo jo poleg nje. Lepota njena, čudež za oko, zavisti v drugih ženskah ne poraja. Z mikavnostjo, ljubeznijo obdaja krepostna tudi tiste, ki so z njo. V ponižnost vsaka se ob njej odene, a ona, sama skromna sredi njih, veljavo pribori jim nevsakdanjo. Tako prijazne so vse kretnje njene, da se vsakomur ob spominu na njo iztrga sad ljubezni, sladek vzdih. Thank you.
In riva al mar, la bella vida stava, lì, sulla ghiaia a sciacquar le fasce. Dal pelago nebbioso arrivò un moro, fermò la barca e dalla bella chiese: «Perché le guance tue non son più rosa? Vida, perché non sei così fiorente come fosti negli anni giovanili?» Così la bella vida a lui rispose: «Come potrei essere rosa e fiorente con la sventura che m'opprime il cuore? In casa la mia creatura è inferma, ho dato retta a stupidi consigli. In là con gli anni è l'uomo che ho sposato. Poche volte me misera sorrido. Passa il giorno il malatino, tossisce il vecchio per l'intera notte». Continuò con consigli allora il moro: «Se una tal sofferenza alberga in casa, oltre il mar s'alzan le gru. Vieni con me a curare le ferite del cuore. Sappi dunque, vida leggiadra, che a te la regina di Spagna mi comandò perché balia tu fossi al principino, pargolo suo, futuro imperatore. Crescerà col tuo latte, tra le tue braccia riposerà, la culla gli farai, magiche ninna nanna inventerai, altra fatica su te non graverà». Sulla barca salì la bella vida, ma quando si staccarono da riva e già correva la barca sulle onde, proruppe in un gran pianto vida e disse: «Che ho fatto mai? Povera sventurata, a chi ho lasciato il mio bambino in casa, figlioletto malato e bisognoso? A chi il marito mio, carico di anni?» Trascorsi che furono 21 giorni, il moro la condusse alla regina. Presto al mattino, alla finestra, vida sostava ad aspettare il sole che s'alza. Per trovar pace al suo dolor profondo, all'abbagliante sole si rivolse: «Sole, raggi di sole, ditemi voi, che fa il pargolo mio, piccolo infermo?» «Che far ora dovrebbe il tuo bambino? Ieri han portato il cero al poveretto. Da casa se n'è andato tuo marito, cercando te per mar, vaga, ramingo. Ti cerca e piange disperatamente, gli sta scoppiando il cuore dal dolore». Quando a sera la luna in ciel comparve, mirò di nuovo vida alla finestra e per placare il cuor pien di mestizia, alla pallida luna si rivolse: «Luna, raggi di luna, ditemi voi, che fa il pargolo mio, piccolo infermo?» «Che far ora dovrebbe il tuo bambino? Il povero malato oggi è sepolto. Da casa se n'è andato il padre tuo, che vagabondo per mar ti cerca. Te sta cercando e piange il tuo abbandono, tanto che il cuore dal dolor li scoppia». Altro dolor aggiunse al pianto vida. A lei venne la regina e domandò: «Che ti è accaduto, vida, per lagrimar tanto a dirotto e sì teneramente?» Così rispose vida alla regina: «Come non disperarmi, sventurata, mentre lavavo una preziosa coppa d'or, nelle profondità del mar mi cadde». La rincuorò e le disse la regina: «Basta ora piangere e bagnarti il viso, una nuova coppa d'oro acquisterò. Per te una scusa troverò al sovrano. Ora torna mio figlio, il principino, e possa così svanir il tuo dolore». Comprò davvero una coppa la regina. Davver per lei col re trovò una scusa. Stava vida ogni giorno alla finestra.
a piangere il figlio, il padre ed il marito. Nesrečnež, vzdihi mnogi, ki bude jih misli v srcu tem gospodujoče, so strli mi oči, ki ugašujoče pogleda tujega več ne vzdrže. Britkost kazale rade bi oči in rade bi bile so vzam studenec in to so često in trpljenja venec, spomin so vza okoli njih žerdi. In misli vse in vzdihi vsi, srce so s tako mi tesnobo že navdali, da brez moči je amor, kaj ti strti od krute boli, v dušo uklesali Madonne drage ljubljeno ime in z njim besede mnoge o njeni smrti. Thank you.
Prijetna, komu neznana je resnica, da jo ljubim. Ne me canti eterna, unica loquezza, che l'amo. Veže noč, ki britko sliši izdihovati me brez spanja. Veže svetla zarja, dneva porodnica, da jo ljubim. Sa già l'alba, sa il meriggio, sa già il fresco della sera, come pianga dal mio viso la bianchezza che l'amo. Prebivalšča mojega stenam, mirni je samoti znano, tudi nepokoju mesta ni novica, da jo ljubim. Sa già il fior che sulla via, ove cara incede, cresce, sa già il falco in volo, da sua altezza, che l'amo. Veže mokri prak nje hiše, vsaki kamen blizu njega, in ove, ki mimo vodi me stezica, da jo ljubim. Sa già ogni cosa, quello che da me si sa e sode, ma lei credermi non vuole, mia bellezza, che l'amo. Veži vsaka stvar, kar vedet in kar slišati od mene, in verjeti noče, draga mi devica, da jo ljubim. Sa già ogni cosa, veži vsaka quello che da me stvar, si sa e dode, kar vedet in kar slišati od mene, in verjeti noče, non vuole, draga mi devica, che l'amo. Da jo ljubim. Predno zaključimo, naj pozdravim podpredsednico Fondazione Cassa di Risparmio, Elisabetto Ferezin. Zelo smo počaščeni, da je preživela z nami današnji večer. Prima di concludere, porgiamo un saluto a Elisabetta Ferezin, vicepresidente della Fondazione Cassa di Risparmio. Siamo onorati della sua presenza di stasera. Ta veseli dan kulture, kulturni dom Gorica in Zveza slovenskih kulturnih društev. Naš večer smo priredili ravno iz ljubezni do kulture, ki nas v teh tako posebnih časih spodbuja in nam daje upati v boljše čase. Veseli smo, da ste ta večer preživeli z nami. Upamo, da boste domov odnesli kanček ljubezni in jo tako tudi dalje podarili svetu. La festa della cultura, il Kulturni dom Gorizia, l'unione dei circoli culturali sloveni. Il motore della nostra serata è stato quindi proprio l'amore per la cultura,
che ci aiuta ad affrontare questi tempi particolari, dandoci speranza in un futuro migliore. Con l'augurio che possiate portare con voi un po' d'amore per poterlo donare al mondo che vi circonda, vi auguriamo un buon proseguimento di serata. Chvala in lachonoc.